Ciao amici, voglio dire a tutti quelli che mi scrivono, che mi domandano Santino, ma noi quando suoniamo la chitarra non riusciamo a bere contemporaneamente? Ebbene sì, io ho creato una tecnica che viene dal... hanno fondato i Greggi e tutt'ora è in voga e fa così. Che cos'è l'amore? Chiedilo al vento, che sferza il suo lamento sulla chiaia del viale del tramonto Alla matta gelata, che sferza il suo gazebo, guaira la stagione sotto all'ombra dell'ampionità vicino Che cos'è l'amore? Chiedilo alla porta, alla guarda rompiera nera e al suo romanzo rossa Che sfoglia senza forza, al saluto riveretto Del peruviano andondolante, chechino a cappalustro della settima polare Ai permette signorina, sono il re della campina Volteggio sotto il crocco, sotto i lumi di San Rocco Sono monarco e sono bohemio, se questa è la miseria mi ci tuffo Con dignità da re